Continuiamo con la musica! Rocca con il nostro Rocca! Vogliamo andare! Rocca non la vuoi volta! Che è? Che è? Che è? Che è? Lo pompiamo Fontanella Che ti pompia? La Fontanella La Fontanella? La Fontanella? Aspetta, fammi aiuta Vai, vai Ciao Sicilia! Ciao! Siete accaldi? Sì! Avete il cuore che vi batta a mille all'ora? Sì! Allora chi si è a principio renfaito? Allora! Non puoi dire questo? Ma lei chi è? Yeah! Io sono De Zen! De Zen! Trent'anni di Rocca e Rocca! Sì! E decennere assicurazione scaruta! Rocca e Rocca! Rocca e Rocca! Sono De Zen! No! No! Che è? Che è? Che è? Lo stinco, lo stinco! Eh! Stinco! Lo stinco! Lo stinco! Lo stinco! Lo stinco! La cannella! Ma... Va beh dai! L'ultima è ciò che... Io ho lavorato con tutte le migliori bandi del mondo! Sì le bandi? Bandi del mondo! Ultimamente lavoro con i teppisti! I teppisti dei sogni? No! Faccio scavazzate nella mezzola! Lo portiamo in serie! Montori l'acqua! Buonanotte a Palermo! No! Buonanotte a Palermo! Buonanotte! Due entrate!